C'è una cosa che io, ahimè, purtroppo non potrò mai fare, è ballare con una etuale come te. E questo mi... che è? Che c'è? No, no, secondo me lo puoi fare. Secondo me lo puoi fare, dico. Tu dici? Sì, dovrei cambiare qualcosa. Sì, è l'iva di scarpa. Sì, perché... non è che... eh? Ti fa il pigione di capita un etuale. Ma comunque ci vuole un po' di tempo prima, prima devi venire un po' a Parigi. Ti fai un po' di calli ai piedi. E ho visto? Poi, poi forse... Guardate che ti ho portato, ho beccato pure alla sinistra. Hai visto che bello che sono? Semplicemente ne rentola. Semplicemente ne rentola, ma io sono... Almeno, se sono, potrei... un priccio un po' a tempatotto, un po' vecchiarello, insomma, vabbè. Tutto sommato... Ecco, ma... E no? Tutto sommato... Te devi sapere che non è così Che in la vita non è nessuno... Sempre hai qui. Hai, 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 hai... Hai, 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 hooo... E mi vita è un carnaval che è facile io vivi cantando. Oh, hai, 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 hooo... E l' elle è un carnaval che la sera si va cantando. Oh, hai, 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 hooo... Non ti farò tutto, non ti farò, e poi non ti farò, perché io non ti farò, perché io non ti farò, e poi non ti farò. Ehi!